benvenuti ragazzi benvenuti al secondo episodio della di fine step ragazzi oggi è il primo episodio di questo episodio perché domani raga uscirà l'ultimo episodio ragazzi e poi ragazzi preparato per ragazzi potrò una nuova una nuova ragazzer sul calcio comunque ragazzi oggi è accanto alle canzoni di oggi solo porto gli ultimi video di fabio suamoro poi ragazzi qual è molto direttore toni che mi piace molto a me e poi ragazzi l'ultimo episodio della canzone è di una ragazzer che è andata ad amici è muscat con voi ragazzi quindi ragazzi ora iniziamo con la canzone porto migliore di fabio suamoro raga pronto e ora in iniziamo porto migliore di fabio suamoro porto migliore di fabio suamoro Te portami via dalle solitarie giorni che verranno, dalle viste del passato perché torneranno, da soli lunghi pietagliari che vanno anche per il calipo in brio, tu portami via dalle comprensioni di nonostra abbastanza forte, quando cado contro un mostro più grande di me, contro quelle che a volte vado a prendere la vita, così come, così come, come è imprevedibile, portami via dai momenti, da questi anni invadenti, da ogni angolo di tempo dove io non torno più l'energia, amore mio, portami via, tu portami via da quando torno alla paura e no, e non so più reagire dai morti degli errori che continuo a fare, mentre l'uoto a denti ritretti, nascondendo l'ammarezza, è una bugia, tu portami via da se, se c'è un muro troppo alto per vedere il mio domani, e mi trovi lì ai suoi piedi, con la festa fra le mani, se trafago, se frappando via d'uscita, mi domando a qual giusta, chissà dove, chissà dove, è imprevedibile, portami via dai momenti, da tutto il vuoto che senti, dove niente potrà farmi più dal male, ovunque sia, amore mio, portami via. Tu sai comprendere, questo silenzio che determina il confine tra le mie dubbi e la realtà, da qui all'eternità, tu non ti arrendere, portami via dai momenti, da questi anni violenti, da ogni angolo di tempo, dove io non ottengo più l'energia, amore mio, portami via, amore mio, portami via. Grazie ragazzi, ragazzi, è finita ragazzi, la prima canzone, ora la seconda ragazzi, che è quel dilitlettonico, il cuore matto, che mi piace molto a mia madre ragazzi, quindi ragazzi, ora iniziamo. un cuore matto, che ti serve ancora, e giorno e notte, penso solo a te, e non ti riesco, a fargli mai capire, che tu vuoi bene, a un altro ma non a me. Un cuore matto, matto da legare, che creda ancora, che tu tu pensi a me, non ti è convinto, che sei andata via, che mi hai mai lasciato, e non ti tornerai. dici la verità, la verità, e forse capirà, capirà, perché la verità, tu non l'hai detta mai, mai. un cuore matto, che ti vuole bene, e ti perdona, per tutto quello che fai, ma prima e poi, tu sai che guarirà, io perderai, così lo perderai. Dì la verità, la verità, la verità, e forse capirà, capirà, capirà. perché la verità, perché la verità, tu non l'hai detta mai. da un cuore matto, che ti vuole bene, e ti perdona, per tutto quello che fai, ma prima e poi, tu sai che guarirà, lo perderai, così lo perderai. un cuore matto, che ti vuole bene, un cuore matto, che ti vuole bene, un cuore matto, che ti vuole bene. un cuore matto, che ti vuole bene. grazie ragazzi, ragazzi. grazie. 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 al 2 alle 9 sui cam sims e stai allo spento via da a vecchie siamo parigi ai nove sugli sharp ending share ai materi ma sono tutti dopo i gatti avendo comunque a parigi io sono io ci non trovo questa sussurge oggi rossi con moly moly rose aveva già visto no my god una vista da finita tu messi in tecchi il nuovo vasca black and white come finia siano sento amica le mie mani champagne dentro i bicchieri che ti importa del del domani ei bevi mentre il mondo si addormenta notti le votano la testa alla spento mi invivi ora a me voi siamo a parigi alle 9 sugli c'è il segno allora spento tutti vieni più in ora a vecchie voi siamo a parigi alle 9 soli c'è il segno c'è il segno e non voler più primati di tensione ora ma siamo fare andata storie se stessi qui fare fra le mani quando tutto si si riavvolge io contro i con dei passi alle mille pasta stavolta con me te con te al 2 allora spento finia ora a vecchie noi siamo a parigi alle 9 sugli c'è il segno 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 c'è ragazzi il video termina qui ragazzi ragazzi ci veniamo domani ragazzi per l'ultima categoria l'ultimo l'ultimo finestra ragazzi che la popolo pubblico il 5 la registra quindi grazie qui anzi domani a caccia domani con le ruote che sono tuffa l'americana di tre carosone basta rimango dei pinguini tatti nucleari e poi ragazzi la bella pazza è inter che ci vediamo domani bella ciao ragazzi